Abbiamo coinvolto tante comunità, sono state tanti i partecipanti, ma soprattutto tante scuole, tanti educatori, tanti addetti ai lavori. E questo sicuramente ci fa contenti, perché vuol dire che il nostro lavoro e tutto quello che abbiamo pensato, immaginato, ideato anche con questa performance, che non era proprio facile da proporre, posso dire che è stato un successo.